questa storia è successa a Ausa. O forse non successa mai. E ma sto inventando io. Giovanni era un saito e aveva a Putea Carriere, a via 4 aprile, vicino a Piazza Marina. Era un cristiano sempre ben vestito. No, spaizzoso, era L'eleganza e la moda. assistemato. Se vedeva che mi aveva tessuto tutta in nato, a muscia di Giovanni. Occhialuna, grande, picchiaramente, un roggio, un sacchetto e scarpe con tacco che ci facevano un rumore e nasce da ammaronata. Che non è che era più un picciuttiello Giovanni, però ci parlava assai perché ci piaceva. A Zia Caterina aveva una pasticceria a via Pata in Nosso. Certo, era un po' cammucciato. Però la conoscevano tutti, e turisti e per imitare sapevano che a te c'erano i meglio cassate della città. La Zia Caterina era fatta picchiarietta. Era nica, capite bianchi come a chi delle nostre nonne, un bello falaro grande bianco di giura, ci mancava qualche dente di ramante, ma rideva sempre, come ci facevano i clienti nella bottega. La bottega di Giovanni era antecuzza, però bella. Aveva una bella poetta di legno, un fenestrone, c'era un manichino vestito di tutto punto. E nell'altra finestra si vedeva un tavolone chino di spingole e ritagli. E si vedeva pure un Giovanni che travagliava tutta in nato. Un lumino ghiattomato per fare se luce e si passava tutta in nato a terra. A Zia Caterina invece aveva la classica pasticceria all'antica, che pareva che ostai un fugno, una pasticceria. Mattonelle trinciute a mano, belle bancone antiche di legno con biscotti, cassate, cannole, frutta maittorena che pareva piena. Usciavo di cannella, che si sentiva per tutta la strada, di menno le luce, i cassate che sfonnava i sacristiana, usciavano si sentiva anzina la vuceria. A finitura di Giamagno, Giovanni si va a settare sempre a Villa Garibaldi. Giocava a bocce, parlava che gli suo compare in una vita e ogni tanto si infilava la mano un sacchetto. Ferriava e nisceva un ruoggio. Carapeva lento. Con un ghirito a sfiorare un bottone, si rapeva il suo roggio e dentro c'era la fotografia del suo moglie, Anna, che già aveva voluto lasciare. E come scurava, si aveva quel cane, si metteva un roggio un sacchetto e parlava a quattro. A Zia Caterina aveva a casa sopra la sua bottega. E come veniva di travagliare, si pigliava la sigilletta e si metteva fuori e parlava insieme alla signora Menina e alla signora Maria Luz, che dice che era di nobiltà decaduta. E la Zia Caterina pure aveva sempre una fotografia in sacchetta, era una fotografia di un suo meluzzo che arrivava mentre pescava. E pure un suo meluzzo, cioè, aveva assai che se ne aveva aiuto. Mentre a Zia Caterina era nella bottega c'era una commessa importante. I marchesi di Lazzarino, che stavano là a Palazzo di Seri, avevano a fare una festa grande e ci ordinarono una cassata di chite importante. Mi raccomando, cara Caterina, una cassata buona e ben adornata, non possiamo certo fare un tronzo di malafiume. Chissà, ma chissà mentre sa giusta la camicia esita. E a Zia Caterina fu senza il decreto e ci disse sì. Dopo ti picchio vita. A Zia Caterina ha cominciato a impazzare crema di ricotta, zucchero, cioccolato, parevano tutto cose di velluto. La frutta candita era tagliata a mestiere, la glassa di zucchero pareva un lenzuolo di correnti di chite buoni. Lisci un'opera d'arte. A Zia Caterina la mucchia la solita carta bianca, che da causa per tutta la vita, e se ne fa il tempo. Ce ne ha pieno. Sa cosuzza di canica, con questo pacco grande arrivò, poi so Emanuele Scignonzi, no che c'era la vicaria vecchia. Girò per Piazza Marina e come arriva a Piazza Garibaldi e BAM! Ah, cominciò a chiovere a cadere. La Zia Caterina non sapeva un socco fare. Si mise a girare con questa cassata in te mano e riuscì a salvare la cassata. Però la caetta si aveva spaventato tutta. E non è che si poteva presentare alla casa di Lazzarino che erano mai chiese. Una cassata tutta spaventata. Era disperata, mischina Caterina. No, frattempo, da giusto stava passando il suo Giovanni. Capite, la Zia Caterina è andata in situazione e disse, aspetta, ma vicina aiuto. Si conosciamo, come andace? Esatto. Però Giovanni era un bravo cristiano. Come un cristiano era pure. Aveva in mano un bello pezzo di stoffa di chinte belle mediterranee bianche, azzurre, gialle, vide, cose belle.
Si avvicina alla zia Caterina e ci dice, te ne sei sacco, fammi che secca, che non mi chiede niente, penso per bene. La zia Caterina si cominciò a seccare la testa e disse, penso per peso certo, vai, non è che non ci posso buttare di cose mai chiese. A mucchio, la zia soffa e colgio va a casa di Lazzarino. Come una bella poeta. E il Lazzarino vittera da cassata ammucchiata dai soffa elegante, tutte le invitate di Lazzarina dissero che la bocca pietta. Che eleganza, che innovazione, che magnifica sorpresa! I nobili si affrontavano a parlare siciliano e parlavano tutte queste mosce perché sapevano andare nelle aree. E il Lazzarino sapeva parlare, si atteggiavano come si e accattavano solo le cose più belle e esclusive di tutte. Fu un successore. E la zia Caterina era confusa, però adesso contenta. A mattina dopo, questa cosuzza nica si mise a scappare per Piazza Marina, via Giovanni Giovanni ci aveva raccontato tutte cose. A domani a tanti cristiani e finalmente ci dissero un nerapo di Giovanni. Signor Giovanni, ci disse, lei non sa per l'aiuto che me ne ieri, fece una bellissima cura che i marchesi erano tutte contenti. Giovanni picchiatore di tu che era contento. Si vedeva che ci sentava bene. Però a un certo punto Giovanni, per quanto può parere, si bloccava, non ci diceva di parola, era contento, sì. Però è timido e si vede. Fu allora la zia Caterina che era più ci disse Giovanni, ma perché non facciamo una cosa? Io faccio cassare, tu ci mettai su, ne mettiamo insieme e cominciamo a prendere cassare. E Giovanni che era l'occhietto ci disse sì, facciamo così. Ogni mattina Giovanni si parteva da via 4 aprile, ci sono fante mani, arrivava l'anzina, aveva fatto il nostro non giro di un minuto. La zia Caterina già aveva cominciato oscura a travagliare e usciamo si sentiva andare tutto quartiere. Ogni mattina così, insieme a quando Giovanni si adunò che mentre camminava verso via del nostro cuore ci ballava sempre più assai. Sul cuore ci batteva sempre più assai, la vita lontana, questa piccoletta nica con un falaro bianco che diceva, mentre decorava questa cassata che pareva che stesse per te. E pure la zia Caterina vette lontano, solo che era finché insomma non ci faceva niente. Però pure Aida ci ha ballato un po'. Nel frattempo i cassate che soffa avevano diventato famose in tutta la città. C'era la fila per cazzare in questa pizzacceria. Avevano assai travaglio e picca tempo per stare insieme. Giovanni però, a un certo punto chiuso finalmente trovò coraggio e ci disse: Caterina, io a domenica dopo pranzo mi mangio un pezzolato cassato con un bicchierino di magazzino. Lo sai che è buono? Caterina rideva senza niente. Però la piazza va chiare. Manco sentiva Giovanni. Allora Giovanni Caterina! Io saccio che noi assai di travaglio. Però se con te belle manuzze mi potesse fare una cassata nica per tu che ci siamo. Io questa domenica che mi dà sta pranzo in mia. E detta domenica, a zia Caterina e su Giovanni non si staccano più. Continuano a fare cassate che soffa per tutti i palermitani, ma soprattutto per te stessi. Perché quando ci soffa e chi da giusta, gli ingredienti si mescolano sole. Grazie. Grazie a morire